Questa sera alle ore 21 presso Piazza dei Pini a Silvi, grande festa organizzata dall'amministrazione comunale costiera per festeggiare l'ennesima conferma del riconoscimento ufficiale di spiaggia Bandiera Blu che viene assegnata dalla FE, Organizzazione Internazionale Ambientalista Senza Scopo di Lucro, riconosciuta dall'UNESCO presente in 81 paesi dei 5 continenti. Sì, una grande soddisfazione soprattutto perché 5 anni di amministrazione uscente Scordella ha riconfermato per 5 anni la Bandiera Blu, una grande riconferma. Questa sera ci saranno grandi spettacoli, la città sarà bandita a festa proprio per questo riconoscimento e soprattutto per ringraziare i tanti operatori sia balneari, turistici, economici che hanno contribuito insieme agli uffici comunali a questo risultato. La Bandiera Blu 2023 è il premio al forte impegno che l'amministrazione comunale ha dimostrato investendo risorse umane e finanziarie nelle pianificazioni e realizzazioni di azioni a tutela dell'ambiente nel territorio comunale. Indubbiamente noi abbiamo un turismo ormai che va da decenni su un trend di crescita, siamo convinti che l'Abruzzo può ospitare con i suoi mari e con le montagne un turismo sempre più di qualità e naturalmente ci dobbiamo far trovare pronti e le amministrazioni comunali devono essere propense soprattutto allo sviluppo turistico per il proprio territorio. La serata comprenderà lo spettacolo del duo di cabaret abruzzese La Lima e La Raspa composto da Romeo D'Alberto, autore dei testi e delle parodie, attore dialettale, cantante e regista e da Enea Di Liberato, cabarettista, musicista, attore comico, tra i più apprezzati del teatro dialettale abruzzese.